Sta per iniziare una puntata speciale, con noi ospiti d'onore, i Berta, cantanti che rappresentano la storia della musica sarda. Ci troviamo in un posto assolutamente magnifico che mette assieme la storia nuragica col mare, con la produzione di vino e con la natura. Comandante no badomine elefante, manco un'anima dedenne, latitante. Vi ricordiamo di iscrivervi ai nostri canali social, Facebook, Instagram e YouTube. Quindi non indugiamo, no, indugiamo un pochino perché vi faremo vedere tutto dopo la sigla! Vorremmo chiedere qualche notizia sulle tenute Crabbioni, quindi estensione diciamo, del vigneto, poi la parte di cantina, quali lavorazioni fate? Allora, noi intanto qui siamo in Romangia, quindi un territorio sviluppato qui fronte Golfo dell'Asinara. Siamo a 300-400 metri dal mare con i vigneti sul mare. Quindi questo sostanzialmente ha un'influenza diciamo, su quello che viene chiamato terroir, che non è un termine, spiego magari per chi ci segue, non è un termine tipo da film dell'orrore eccetera, ma è l'insieme di tutte le caratteristiche, quindi del terreno e del microclima che poi vengono trasferite all'uva e che vanno a finire nel vino. Il sale qui ovviamente lo ritroviamo in tutti i nostri vini. Cioè parliamo dei bianchi, dei rossi, ma addirittura del moscato dolce, quindi assaporando il moscato dolce, quando uno si aspetta completamente dolce, c'è sempre questa sapidità e quindi la sapidità diciamo è una costante dei nostri vini. Okay. L'estensione diciamo, noi siamo un'azienda che comunque conta 35 ettari in totale, ma solo 20 sono vitati. Quindi vitati, noi nasciamo come bianchisti, quindi il 60% della nostra produzione è basata sui vini bianchi e poi abbiamo ovviamente la produzione riguarda il Vermentino di Sardegna, il Cannonau di Sardegna, il Cagnolari con vitigno ovviamente autoctono di questo territorio e il moscato, l'immancabile moscato di Sorso Sennori che quest'anno tra l'altro fa i 50 anni della DOC. Qui si realizza l'intera filiera, dall'uva fino all'imbottigliamento. Assolutamente, noi abbiamo nella nostra cantina tutte le attrezzature necessarie dalla raccolta che avviene manualmente, quindi tutte le lavorazioni fino a portare il grappolo a maturazione. In questi giorni stiamo vendemmiando, quindi abbiamo iniziato col Vermentino per poi ovviamente passare alla vinificazione e poi l'imbottigliamento. Esatto, perché ci sta guardando in questi giorni, stiamo parlando di fine agosto 2022, quindi diciamo un'epoca abbastanza anticipata rispetto al Abbiamo solito. iniziato il 16 di agosto, Il 16 di agosto, sì, quindi esatto. proprio il tempo di festeggiare Ferragosto e poi si è partiti. Esattamente. E visto che diciamo la nostra peculiarità o quello che ci interessa di base sono i monumenti nuragici e prenuragici, qui abbiamo una caratteristica o un elemento veramente
bello, fondamentale, che è il nuraghe. Il nuraghe. E una curiosità, come entra, diciamo, il nuraghe nella vostra comunicazione verso il consumatore, verso chi viene a trovarvi, se è una domanda lecita, sì, sicuramente lecita, però comunque il consumatore è incuriosito da questa cosa, vede come un plus, come... Ma io spero proprio di sì, diciamo che innanzitutto dal nome noi ci chiamiamo Cantina Nuraghe Crabbioni, esatto. Quindi in sostanza abbiamo identificato nel nome della cantina il nostro simbolo è il nuraghe, anche nel simbolo, nel logo della cantina c'è proprio un nuraghe stilizzato, quindi abbiamo cercato, diciamo, di abbinare la produzione del vino anche a questa costruzione antichissima che secondo me è praticamente simbolo della Sardegna. Okay. Possiamo fare un giro fuori? Assolutamente. Allora, qui ovviamente stiamo vedendo una parte del vigneto. Sì, esatto. Questo è degrada... Vermentino. Questo è Vermentino, degrada verso il mare, siamo fronte l'Asinara, qui abbiamo dei bellissimi tramonti che alla sera sono veramente spettacolari. Per quanto riguarda il nuraghe, avete ritrovato qualcosa di inerente all'attività sì. della vinificazione? Allora, abbiamo trovato tante teglie e utensili della vita quotidiana. Diciamo che da qualche anno già c'è un accordo con la soprintendenza e anche con l'Università di Sassari per una collaborazione al fine di riportare alla luce, diciamo, quanto più possibile. A fianco al nuraghe sono stati ritrovati dei resti di un villaggio nuragico. Ci sono più di una capanna il cui diametro è anche abbastanza importante perché sono 5 metri. Quindi belle capanne dove c'era una vita quotdiana, esatto, bella, intensa. Chissà se veniva prodotto anche vino. Probabilmente sì, probabilmente magari sì. Poi chissà bisognerebbe fare delle analisi molto specifiche, esatto, per capire se potrà venire fuori qualcosa di questo tipo. Esatto. Va bene, poi andremo a visitare questo nuraghe. A mio padre piaceva Pantani, dico parole di cose umane che si raccontano a luci spente, tanto leggere che non si sente, per poi accettare il proprio destino di ogni pirata dovere primo. Sali, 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 alto sui pedali, alto sui pedali. Ci troviamo all'interno di questa bellissima sala delle tenute dei Crabbioni e appunto vorremmo chiedere a qualcuno dei Bertas magari di presentare un attimino il gruppo per, come dicevamo prima, quelle 50 o 60 persone che in Italia non vi conoscono. Chi è che vuole provare a fare? Ci vuole del tempo perché siamo nati nel 65, dunque descrivere un po' tutto, ma invece Enzo fa una sintesi che lo sa fare. Ok. Siamo nati naturalmente artisticamente, se magari fossimo nati nel 65. Il gruppo nasce negli anni 60, come dicono quelli che vengono definiti favolosi, poi magari non lo sono stati affatto, ma probabilmente sì, perché li ha vissuti probabilmente sì, 60 e 70. E poi abbiamo proseguito ininterrottamente fino a oggi. E questo è un motivo di grande orgoglio per il nostro gruppo, perché poi si è saputo muovere decennio dopo decennio in situazioni assolutamente diverse, proprio impensabili, che nello stesso gruppo noi abbiamo fatto delle cose quasi in contrasto fra alcune con le altre, e probabilmente anche per questo che esistiamo ancora, insomma, non abbiamo mai... Poi sicuramente avete fatto da apripista per tanti altri artisti sardi. Sì, è giusto questa cosa, perché ci piace molto pensare che
alcuni gruppi, non tutti evidentemente, ma alcuni gruppi abbiano preso spunto da quello che noi abbiamo fatto nel corso di questi decenni per fare delle cose sulla stessa linea, con la stessa impronta. Infatti siamo amici di molti gruppi che fanno più o meno questo genere musicale, noi siamo molto contenti di questo. Noi appunto siamo dei turisti innamorati della Sardegna, abbiamo iniziato insomma con mare, sole, punte e basta, poi ci siamo accorti di queste cose che spuntavano, di questi buchi nelle rocce eccetera eccetera, e quindi abbiamo iniziato a interessarci insomma ai monumenti pre-nuragici e nuragici, e una delle cose che ci siamo chiesti fin dall'inizio è chi è sardo e quindi ha vissuto sempre in un territorio con questa storia, come percepisce un nuraghe, una domus deiana, un posto sacro. Guarda, intervengo io anche se proprio perché sto arrivando adesso, sono arrivato in ritardo, perché ero in un posto fantastico che non conoscevo, me ne avevo sentito parlare, vicino a Orosei, ed è un sito nuragico, come ce ne sono centinaia, e da sardo ogni volta ci meravigliamo di tutte queste cose. In più c'era un personaggio bravissimo che faceva parte della cooperativa che ci ha seguito, che parlava come un professore di Howard, era una cosa fantastica, ci ha spiegato tutto quello che succedeva, la storia, i Fenici, i Romani, ma potevi ascoltarlo per ore, eravamo affascinati. Noi da sardi eravamo affascinati moltissimo, eravamo insieme a un gruppo chiamiamoli continentali, noi li abbiamo sempre chiamato continentali. Noi siamo continentali. Che erano altrettanto affascinati, quindi ogni volta sembra che noi conosciamo tutto, in realtà non è così della nostra, quindi ogni volta che qualcuno ci parla di cose nostre, anche antichissime come i nuraghi, è una fascinazione continua, è bellissimo. Ma avete magari anche qualche ricordo da bambini, magari andavate a giocare in qualche struttura? Ma l'abbiamo sempre visti questi nuraghi sempre visti come una certa magia, incomprensibile, ci hanno sempre colpito. Noi che comunque tutti amiamo il mare, ci stiamo vicino, però la cosa che ci ha più condizionato proprio anche nella scelta musicale è proprio la pietra. Cioè la pietra antica, questi territori brulli, aridi, dove comunque emerge che c'è stata una civiltà ricca e noi ce la stiamo ancora andando a cercare. Però quella cosa lì ci ha condizionato molto negli arrangiamenti, nella scelta musicale, perché intanto costretto ad avere rispetto del passato, per cui anche la scrittura rispettosa di quelle atmosfere, di quei colori, è stata condizionata. Abbiamo fatto una scelta a un certo punto della nostra esistenza di cantare in sardo, ma non per mettere le parole in sardo. Le parole in sardo ci stavano perché c'era una musica che era ispirata da queste pietre, quindi la ritmica, certe armonie, certe scelte proprio melodico-armoniche, condizionate proprio da questo antico che ci sta intorno, più del mare per assurdo, perché noi il mare ci siamo nati, lo amiamo, certo. Però siamo stati condizionati da questo invece entroterra che è ricco di storia. Se vuoi aggiungere qualcosa sui cori, che magari sono quelli che poi sono stato il frutto finale di tutto questo, cioè arrivare poi a scrivere per i cori, che anche quello è una tradizione che noi caratteristica vantiamo, no? Sarda, eccetera, che noi abbiamo sempre cercato di valorizzare al massimo, sia nelle nostre composizioni che nel cantare degli altri, dei cori, che sono tantissimi cori, senza parlare di Muro, dove ci sono, credo, 18 cori maschili. Poi invece nelle altre zone della Sardegna i cori diventano maschili e femminili, e dunque c'è questa tradizione a livello isolano tremenda per i cori, ecco.
Ho visto, sbirciando un pochino su internet, che avete tenuto almeno un concerto in un nuraghe, quello di Santo Antine, se non sto sbagliando. Poi abbiamo anche dedicato una canzone che però dovrebbe uscire nel prossimo disco. Ah, scoop! Infatti si intitola proprio Santo Antine, il nome del nuraghe. Niente, però non anticipiamo niente. Beh, diciamo che quel concerto è stato bellissimo perché avevamo come quinta, non come quinta, avevamo come sfondo il nuraghe di Santo Antine, quindi era quindi anche a livello percettivo in cosa è stato differente tenere un concerto lì rispetto ad un anfiteatro? Abbiamo avuto la fortuna in realtà di suonare in posti impensabili, a parte Santo Antine che era veramente impensabile, fantastico. Abbiamo per esempio cantato dentro le grotte di Nettuno qualche anno fa. Sono luoghi che ci impongono una certa severità nell'esecuzione, nell'attenzione, perché senti che non c'è solo la pietra, ma ci sono gli uomini che l'hanno vissuta, no? E quindi sei costretto diciamo, a rispettare al massimo le regole del buon canto, della buona esecuzione, della buona... Ma anche del rispetto del luogo, certo. Dei luoghi. Ci sono state qualche polemicuccia, c'è stata perché non vogliono, quindi noi eravamo molto credo che il bassi, nostro concerto sia stato l'ultimo di quel da poco. Adesso hanno iniziato con la musica classica, sì. Però noi eravamo veramente in una situazione cosiddetta acustica, quindi senza forti picchi di volume, anzi eravamo bassissimi, nel pieno rispetto di tutto il mondo. Anche perché forse poi le pietre rimangono il suono in un certo modo. Era il tipico suono da cattedrale. Quindi questa cosa ci piaceva moltissimo, Santo Antine, Grotte di Nettuno e tanti altri posti che veramente hanno una storia millenaria. Era fantastico questa cosa, quindi è una delle cose che chiamiamo di più forse nei nostri concerti. Adesso noi ci stiamo concentrando molto sui nuraghe perché comunque sono le strutture diciamo più grandi. Sì, tanti nuraghi. Sì, ne abbiamo visitati diversi e un po' scherzando, ma è la verità, ce ne mancano 7.923 da visitare. Pare che siano 7.000, quindi magari ve ne mancano 6.000. No? Ah, sì, beh, vabbè, allora ce la possiamo fare. Così è stato detto, oggi ho sentito questo, quindi, e da ognuno si vede l'altro. Esatto, infatti c'è questo sistema di comunicazione. Alcuni studi dicono che in realtà sono delle fortificazioni di tipo non proprio militare come lo intendiamo noi al giorno d'oggi, ma di tipo difensivo. Di tipo? Difensivo? Sì, ma non da chi viene da fuori, questo l'ho scoperto oggi, però diciamo, proprio ogni sito archeologico che racchiude i nuraghi è a sé. Controlla l'altro. È una specie di confederazione di nuraghi, ognuno controlla l'altro. Questo è quello che è emerso dagli studi, anche se si sa pochissimo. Insomma, è affascinante, la storia dei nuraghi è affascinante, guardate perché non perché noi siamo sardi, ma è veramente una cosa. Perché comunque, come dicevo prima, si è sicuramente svolta qua una parte di storia che non si ritrova nel continente. Sì. Magari si può trovare qualcosa di un pochino simile in Oriente oppure in Messico. Infatti poi è anche abbastanza particolare il fatto che ci siano degli elementi così comuni in luoghi che sono veramente lontani fra loro. E una cosa che ci colpisce molto quando visitiamo un nuraghe e fuori ci sono 40 gradi, entriamo dentro e c'è una sensazione di fresco veramente assoluta. Poi abbiamo trovato anche l'anno scorso in particolare un nuraghe con il pozzo pieno d'acqua ed era da 2 o 3 mesi che non pioveva, quindi ci chiediamo anche una certa ingegneria quanto dovremmo prendere noi di esempio No, assolutamente, questo è verissimo. Anche del Domus degli Janas di Cheremone è stato molto bello. Giusto, ecco. È stato molto bello suonare anche illuminate con i colori dentro, è stata una bella atmosfera. Poi anche lì qualche polemica, infatti non hanno più fatto perché non si deve concerti. Giustamente credo, perché insomma bisogna sempre valutare le varie esigenze. Quindi c'è stata più di un'esperienza di concerto. Beh, come ti dicevo, sono le cose che ci piacciono di più quando dobbiamo suonare in un posto di questo tipo, è
ci sentiamo piccoli con la nostra musica, però il posto è... Poi siamo, data la nostra età, siamo i più giusti per fare queste cose, suonare in queste posti. Archeologicamente parlando... No, perché c'è più esperienza nella scelta dei suoni, nel messaggio. Questa non è bevuta allora. Questa? Sì. Assolutamente, quindi facciamo un brindisi anche a chi ci sta ascoltando. Los amizas in su che lo è Sant'Andria, faedda na s'antiga fortis, indita na sa via, isterias con casusu vizumeu. Ci troviamo al cospetto del nuraghe e quindi diciamo, come dicevamo prima, si tratta di un nuraghe che è stato costruito con una pietra locale che è la marna. E che conferisce appunto una tipicità, assolutamente. Esatto, anche questo, diciamo, questa colorazione più tendente al chiaro, insomma, che ad altri. Infatti questo è anche nominato nuraghe bianco, proprio per il colore che non è tipico, no, rispetto ad altri nuraghi molto più scuri. E la pietra appunto è una marna, è importante la dimensione delle pietre che sono state utilizzate per costruirlo e la regolarità proprio di queste. Infatti dall'altra parte si può vedere proprio il muro che è veramente molto regolare. Esatto, tra l'altro qui adesso non stiamo capendo se appunto questo è sostanzialmente un crollo che è andato a chiudere, diciamo, una camera principale. Adesso sostanzialmente potrebbe essere un nuraghe monotorre, quindi magari scavando si potrà trovare anche altro, però diciamo che c'è questa parte un pochino più sopraelevata che potrebbe, adesso andiamo con la fantasia, per carità, perché comunque non siamo studiosi, esatto, siamo appassionati, quindi facciamo le nostre congetture. Magari un bel muro di fortificazione per un cortile interno che magari si trova da qualche altra parte qui sotto di noi. Probabilmente questa era l'entrata e c'è stato un cedimento, no? Esatto. Ovviamente. Okay. È possibile fare anche un giro? Sì, come no, assolutamente, attorno? Possiamo girarci attorno. Ecco, poi ricordiamo che sono state ritrovate anche delle tracce di un villaggio, diciamo, che... Esatto, ci sono praticamente, sono in corso degli scavi, sono state trovate delle capanne, una delle quali ha un diametro veramente importante, e sono stati trovati anche degli utensili come teglie, brocche, eccetera, che potrebbero riportare all'utilizzo anche del vino. Però questo non è dato ancora da sapere. Certo, magari comunque uso domestico. Andremo a rivedere questo filmato fra qualche anno e vedremo quanto ci abbiamo preso, esatto. Fra virgolette. Assolutamente. Deus, non ti candes, si mi intendes, non ti somos todos frades filhos todo cantos de una mamá y sanao anao de poner mente a pero a su faidade so un vino che può essere particolarmente adatto, non so, ad un momento di meditazione, guardando il nuraghe, guardando il mare.
Diciamo il vino che noi abbiamo creato soprattutto pensando a questo territorio, che è Susincu, no? Bianco, rosso, che è un vermentino per la versione bianco e che è un Cagnolari per la versione rosso. Quindi abbiamo identificato il vino con il paese di Sorso, ovviamente. Tutto canto Sacumone i Sannao, ma in questo mondo ed onzuno pezza da Susò. Ci sono delle canzoni in particolare che vi sono state ispirate proprio? Allora, prima abbiamo detto che comunque in generale i monumenti nuragici, prenuragici sono fonte di ispirazione per voi, però se possiamo citare qualche titolo così per esempio Comocheria, che è il pezzo che è un po' più conosciuto, all'inizio già presenta alcune caratteristiche che ci riportano immediatamente alla natura che viviamo, che conosciamo dell'interno, cioè la batteria in primo piano, quindi il percussivo e il senso del vuoto intorno. Sì. Perché non è voluto, cioè quel vuoto ci dà la sensazione di avere poco intorno, e subito dopo la scansione ritmica dell'elevare, che è caratteristica dei soccadoles, i manutones, no? Infatti è nata così, è nata senza melodia, e il ritmo era stato fatto per una commedia con le maschere sarde, eccetera. Poi in seguito è stata aggiunta la melodia. Le nostre melodie alla fine sono, anche se cantiamo in italiano, sono sarde, sono mediterranee. Hanno delle accentuazioni senza rendercene conto. È l'accento stesso che ci porta a farla, poi a metterci il testo in sardo, perché in italiano proprio no. Esatto. Poi c'è anche quel coro iniziale, insomma, che proprio ti dà il senso dell'alba, del sole che nasce, che va a picchiare contro il nuraghe, e poi parte. E binzas, pane bianco e una ucca sidida, como quería. Fino a secare su mare, su rio, a los intendere colare en cammino. E un oche che incante lontano, como quería. E una mano che stringe esa mano, como quería. Un dedo como quería. Io vi ringrazio tutti, grazie Alessandro, perché siamo ospiti in un posto fantastico. Prego, è stato Volevo un sapere, vero Crabioni piacere. è il nome del nuraghe? Sì. Allora, il nuraghe si chiama in diversi modi, si chiama nuraghe Crabioni, nuraghe bianco e palla canedda, quindi ci sono diverse, noi tra queste abbiamo scelto Crabioni, che in sostanza era la zona, e c'erano un sacco di fichi selvatici, che è il fico selvatico, non maturo, nella versione non matura. Questa fu bevuta. Sì, questa voglio bevuta assolutamente, sono assolutamente d'accordo. Quindi grazie veramente tantissime per l'ospitalità, Sì, e grazie per la vostra presenza, e speriamo insomma di continuare a contribuire anche grazie al vostro aiuto alla diffusione della conoscenza di queste cose. Salute. Grazie tante anche a Franco, perché è stato di notevole supporto per poter organizzare questa cosa. Grazie a voi. Grazie È stato un piacere avervi qui, veramente. Salute. Como quería.